Oggi facciamo questo bellissimo percorso. Alla nostra destra abbiamo la Dora Baltea, siamo in mezzo ai pascoli della Val d'Aosta. Che bello, circondati da queste cime fantastiche, e man mano che andiamo avanti ci si apre sempre di più la valle. Wow, bellissimo, decisamente bellissimo. Ciao a tutti! Ciao a tutti! Dove siamo oggi, amore? Val d'Aosta. La nostra amata Val d'Aosta. Abbiamo parcheggiato l'auto a Bard, siamo scesi al borgo di Hone e adesso stiamo facendo una ciclopedonale che si addentra nella Val d'Aosta. Vediamo fin dove riusciamo ad arrivare. L'obiettivo È 20 km. Se ce la facciamo vorremmo fare 20 km oggi. Spettacolo, guardate che meraviglia. Una meraviglia. Rimanete con noi e vedete cosa riusciamo a fare. A dopo. Andiamo. Una bella vista del forte di Bard, il ponte che va a Hutte, che adesso attraverseremo, e sotto la Dora Baltea che scorre. Fantastico, ambiente stupendo, e qua si vede bene la passerella che si fa dal parcheggio, che è direttamente appesa sulla parete. Bellissima. Hone. Siamo alla stazione di Hone e adesso andiamo a intercettare la ciclovia lungo la Dora Baltea. Siamo arrivati alla fine di Hone e adesso saltiamo qua sulla destra lungo il fiume e facciamo questo tragitto lungo il fiume. E l'ambiente che ci circonda è semplicemente fantastico. Che pareti spettacolari, che panorama splendido intorno a noi. Continuiamo il nostro percorso. Una meraviglia, una bella vista da qua del forte di Bard. Spettacolo. Abbiamo trovato un'indicazione per 1 ora e 50. Stiamo percorrendo un pezzo di strada asfaltata. Qui c'è questa cappella con la data incisa del 1829. Si sentono degli spari, non so se è caccia o che cosa possa essere, perché qua le pareti sono belle in piedi, per cui non penso che ci siano cacciatori su queste pareti, però non lo so sinceramente. Noi adesso continuiamo per un po' sull'asfalto e poi dovremmo ritrovare la parte ciclopedonale. Abbiamo scoperto cos'erano quegli spari. Qua sopra c'è un poligono di tiro, il tiro a segno, e per cui è normale che sparino. Qua abbiamo un altro bello scorcio sulla Dora. Adesso siamo arrivati alle nostre indicazioni, siamo arrivati a questo magnifico ponte sulla Dora Baltea. Lì c'è un cartello, dopo vediamo cosa c'è scritto. Qua, come potete vedere, sono indicati anche il cammino Balteo, la via Francigena. Noi arriviamo da Hone, attraversiamo la Dora e andiamo verso Arnad adesso. Qua ci sono le indicazioni per Ver a 1 ora e 35, vediamo dove arriviamo.
Ecco, il cartello ci parla della via Francigena. Questo ponte era già esistente in epoca medievale e fu ricostruito nel periodo dal 1770 al 1776. Un tempo era l'unico collegamento con la frazione di Eschalò. E adesso attraversiamo questo splendido ponte. Wow! Che spettacolo! Che spettacolo! Qua c'è anche una cappelletta, ormai l'affresco è quasi ridotto a più niente, si vede ancora un po' il volto della Madonnina e di Gesù. Ma che meraviglia, ragazzi, bellissimo. Bellissimo il ponte, veramente bello. Stiamo per arrivare ad Arnad. Un bel vigneto. Adesso passiamo sotto il ponte della strada ed arriviamo ad Arnad. Sempre segnato al nostro sentiero 3 e 103. Il 3 è quello del cammino Baltea, vedete? Il triangolo a testa in giù. Le nostre produttrici di fontina. Che bello. Un'altra bellissima distesa di fiori, che belli che sono. E siamo arrivati alle Space Loisir Lacheia, questa area con queste casette in legno. Non so se è una zona solo per feste, che cosa sia, poi vado a guardare in internet. Qua abbiamo trovato il cartello della via Francigena. Noi siamo partiti da qua, abbiamo fatto tutto questo giro, abbiamo fatto il ponte, adesso siamo qua e adesso proseguiamo. Andiamo avanti per tornare sulla Dora, vediamo, magari arriviamo a Ver e poi prendiamo il pullman per tornare indietro, vediamo un po' come andrà la giornata. Siamo arrivati al ristorante La Chiuva, dove servono anche il ristoro del pellegrino per chi percorre la via Francigena. Fra l'altro menù del giorno 13 euro, non è neanche male come prezzi. Merenda valdostana 19 euro, menù di gustazione 24 euro, il menù del pellegrino 9 euro, per cui conveniente direi. Bello bello. Noi adesso andiamo a berci un caffè sicuramente. Si tratta di una cooperativa nata come cooperativa vinicola, hanno uno stabilimento dove c'è il macello per la selvaggina e in più ristorante con 200 coperti, la cantina che produce circa 60.000 bottiglie. Vedete che qua sui lampioni è segnata la via Francigena, infatti stiamo percorrendo un tratto della via Francigena. Questo posto è fantastico, siamo stati, è veramente bellissimo. Ci è arrivati alla bellissima e antichissima chiesa di Arnad, è fantastica, è veramente bellissima. Arnad, Pays du Lac, Aosta Courmayeur. Andiamo a Aosta a piedi, via. Un po' di mucche al pascolo, ma che carine. Ciao mucche, ciao, buon appetito.
Ecco che siamo tornati tra i campi da Arnado, abbiamo preso una stradina, stiamo percorrendo questa stradina tra i campi e l'autostrada. Tra un po' ci fermeremo anche a mangiare i panini che ci siamo presi, non vedo l'ora. Guardate che cosa ci circonda, che bello, contesto veramente meraviglioso. Queste montagne, queste rocce sono fantastiche, bellissimo veramente. Beh, il cartello della pista ciclabile c'è, quindi siamo giusti. E abbiamo trovato anche le caprette al pascolo, che carine. Qua abbiamo un po' di uva e mi sembra anche che le piante abbiano una certa età, visto la grandezza dei tronchi. Ed eccolo qua il nostro segnavia, il numero 3, e andiamo, adesso passiamo sopra l'autostrada. Ecco qua il nostro cartello, via Francigena. Le nostre indicazioni: Castello di Sogni 30 minuti, Ver 25 minuti. Andiamo avanti da questa parte. Il vento è un po' aumentato, ma si sta bene. Oggi è una giornata calda, piena di sole, e quindi il vento ci rinfresca un po'. E guardate qua già cosa si apre dietro di là. Che meraviglia! Spettacolo! Qua abbiamo altre indicazioni e nel frattempo siamo tornati lungo la Dora. Panchine non ne abbiamo trovate, quindi iniziamo a mangiare così: pane nero con lardo. Buon appetito! Madonna che buono, mamma mia! Lardo di Arnat. Eh sì, il lardo di Arnat. E adesso continuiamo con un buon panino, mocetta e fontina. Buon appetito! Ed ecco che con tutto questo vento siamo arrivati a Ver. Attraversiamo la Dora. Bella larga qua, eh? Ed ecco là il castello di Ver. Finisce qua la prima parte, rimanete con noi e non perdetevi la seconda parte per scoprire se avremo raggiunto il nostro obiettivo dei 20 km. Ciao a tutti, al prossimo video!